Carmela Linda, per me. Ho amato prima anima. Non è così lontano. Potrò ricominciare come da punto e a capo. Essere perché conta esserci. Volere perché amore desidera. Credere perché ho amato prima anima e poi corazza. La vita stravolta dalle cose di me si disseta ed io mi lascio bere. Sperando trovi ebrezza e lasci un po' di me per me.